Ciao, benvenuti a Cazzeggio. Ciao, benvenuti ad un altro episodio di Cazzeggio Catabiotico, anche questa puntatona dal colore di retrocomputing. Oggi parleremo di quando Apple Macintosh 2 omaggiò la famiglia Apple 2. In principio era Apple 2. L'ultimo look and feel della famiglia Apple 2, ormai lo sanno anche sassi, fu Apple 2 GS. Guardatelo bene, forme, colori e design ed architettura, computer desktop, architettura aperta con tanti slot interni per mettere espansioni, case chiaro con linee orizzontali bianche e monitor a colori. Mentre la famiglia Apple 2 aveva architettura aperta, salvo l'Apple IIc che era un protoportatile, i Macintosh 512 Plus SE30 Classic, Classic 2 e Color Classic sono sempre state macchine chiuse o relativamente chiuse in un case all-in-one in cui c'era poco spazio per le espansioni, a parte uno o due slot e dei vani anche aggiuntivi per poter mettere FPU ed espandere la RAM. Poco o niente, i Macintosh in origine potevano installare come espansioni aggiuntive, architettura chiusa. Nel 1987 fu proposto Macintosh 2, il primo Macintosh ad architettura aperta, slot interni per mettere espansioni, oltre allo spazio per una FFPU aggiuntiva e ovviamente le espansioni RAM. Macintosh 2 non era però una macchina per un computer, ma per il segmento di mercato business computing. Nonostante questo, Apple Macintosh 2 omaggiò la famiglia Apple 2, riprendendo il termine 2 nel nome, quanto lo stile ed il design dell'ultimo Apple 2, ossia il 2GS. Come Apple 2GS, Macintosh 2 era un computer desktop di architettura aperta, un case bianco con eleganti linee orizzontali bianche ed un monitor a colori. Il Macintosh 2 nel 1987 aveva un Motorola 68020 da 16 MHz, un vano per installare una FPU, 1 MB di RAM sulla scheda madre, 256K di cache di primo livello e la RAM nel suo complesso era espandibile fino a 20 MB con chip da 120 nanosecondi. Il Macintosh 2 aveva, udite, 6 slot interni vuoti, poi un disk drive da 1,44 ad alta densità e un disco interno, scasi da 40 MB. Questa puntata è tutto, un saluto. Ciao, alla prossima!